ciao belli benvenuti nel gran finale di dude of war ragnarok tu mi ci hai fatto credere che non dovevamo essere nemici trude tu stai bene ma mamma aveva ragione sei un assassino proprio come tuo padre se qui per ucciderci tutti no solo dino sindri no è un'amica gli amici non portano la fine del mondo alla tua porta di casa lochi hai ragione hai ragione ho preso delle decisioni sbagliate lo fai spesso non è una buona scusa non è una scusa io voglio solo rimediare schiolder sta bene tu l'hai visto perché me lo chiedi di cosa stai parlando odino vuole sacrificare i midgardiani li ha schierati lungo il muro come scudi pur sapendo che non sanno combattere la loro morte serve solo a rallentarci perché mai lo farebbe e perché io dovrei credere a te perché ha ragione odino è così e lo è sempre stato mamma perché sei qui che cosa sacrificerebbe chiunque se lui avesse un problema i midgardiani il tuo amico la nostra famiglia tutti noi speravo che tuo padre gli tenesse testa adesso invece dovrai farlo tu mamma che stai dicendo non ho mai dubitato che saresti stata la migliore valchiria che questi regni abbiano mai visto ma non per lui tu lo capisci ma la nostra famiglia senza odino saremmo di nuovo una famiglia una vera famiglia lui sta sbagliando ha detto che restando lì eravamo al sicuro che gli dovevamo tu non gli devi la tua morte ma dai papà non li lascerebbe avvicinare a nonno va con loro a te darà ascolto te la senti di cercare la tua gente? te si ti voglio bene mamma anche io Trude finalmente e ora colpisci schiaffa schiaffa ben fatto figlio ben fatto chi è la ragazza? ciao Trude Torsdottir Torsdottir? è mia amica attenzione Trude combatti bene mio padre è evidente sì beh grazie scusa se lui non... lo so attenzione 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 Dietro di te, attento! Attento! Oh, questa l'ho sentita, fratello! Che succede? Pensavo che Ragnarok dovesse aiutarci! La creatura non è intera. Così com'è, è incompleta e non può adempiere allo scopo! Attenzione! Hai del bifrost addosso! Fa' attenzione! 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 Rifrost a sinistra! Attenzione! Attenzione! La grande dimora, è là che dobbiamo andare. Non ha voluto ascoltarmi? Forse non è il nostro maggior problema. Jermungandr! Torna da tua sorella. Devi tenere a bada Ragnarok. Qui ci penso io. Ma se potessi... Prendi a Treus la maschera e non voltarti indietro. Mio figlio si fida di te, perciò mi fido anch'io. Sta lontano da lei! Papà, fermati! Ne ho abbastanza di te e di tuo figlio. Basta con i giochetti del cazzo! E stavolta... Ho il permesso di ucciderti! Non siamo costretti a farlo! Oh, sì! È ciò che siamo! Il ragazzo crede tu sia cambiato? Dimostralo e valla finita! Basta parlare! Lontano e vuoi! Te la faccio! E tu... Non basterà! Tutto qui! Sei ciò che ti ha reso Odino! Vuoi scegliermi? Non li vete tutti! Tor per una volta! Perciò da solo, da tua famiglia e a pezzi! Basta! Non fingere di conoscere! Attacchi mia figlia! No! Io non... Così fare questo a casa mia! Alla mia famiglia! Perciò! La mia famiglia! La mia famiglia! Lo l'ai regna! Quanti! Levo la famiglia! Quanti! La mia famiglia! La mia famiglia! L'ai regna! C'è la fine. Tu morirai per primo. Poi il ragazzo. C'è la fine. Sicuramente non io. Thor, Ruth, non vorrebbe mai che... Non devi nemmeno osare nominarla. Andava tutto bene prima dell'arrivo di Loki. Mi ha quasi convinto. Mi ha illuso che le cose potessero cambiare. Thor, ascoltami. Non voglio darti ascolto. Odino, no! Chiudi quella fogna! No! Grazie a tutti. Dai! Che cazzo stai aspettando? Tua figlia. Mio figlio la considera un'amica. Se solo provi a farle del male... Non lo farò. Tu non sai... Che cosa ho fatto? Certo! Ma che cosa farai adesso? Noi non cambiamo. Noi... Siamo distruttori! Non più. Non più. Per il bene dei nostri figli... Noi dobbiamo essere migliori. Perché non è morto? Stai parlando? E chi ti ha detto di farlo? Non devi parlare! Non devi pensare! Io penso! Tu uccidi! È un concetto semplice, cazzo! Sif aveva ragione sul tuo conto. Ero io che non volevo vedere. Che succede? Non sei più in te? Io sono tuo padre! Prendi il martello e uccidi! Chi ti dico di uccidere! No! Non volevo farlo. Io non... Non lo volevo fare. No! Trude! È stata tutta colpa loro! Loro hanno fatto questo a noi! Alla nostra famiglia! Trude! Pare che debba fare tutto io da queste parti. Tuo figlio! Tua nipote! Perché? Trude starà bene. L'ho salvata. E Thor? È stata colpa tua. Tu me l'hai messa contro! Me li hai messi tutti contro! In arrivo! Adesso! Strington! Vada! Odino, ti prego! Tu puoi fermare tutto questo! Puoi fermarlo tu! Dammi la maschera! Certo! Ridarci di te! Che grande idea! Letta! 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 E tu non riesci a farne a meno, vero? Sei solo un distruttore! Te lo sarai certo! Hai iniziato tu! No, no, no! Tutto è iniziato molto prima che tu arrivassi! Non sei niente! Una piaga! Assassino di dei! È questo che volevi! Vero? È spregno! Basta! Occhio a destra! Basta! Acchio a destra! Basta! Acchio a destra! Non è così che finirà! Non è così che finirà! Non è così che finirà! Occhio a sinistra! Reddings! No finirà così! Reddings! Banana! Alda! Allora? È questo tutto quello che desideravi? Credevi che il tuo piano fosse veramente migliore del mio? Spero sia esattamente quello che volevo... No! Non è ancora finita! Credi di essere il solo a saper fare un incantesimo inibitore? Ho passato molti lunghi inverni a pensare a cosa gli avrei detto... ...mentre ti osservavo esalare l'ultimo respiro. Ma ora... ...mi rendo conto che c'è soltanto una cosa che ti vorrei dire. Tu non hai più potere su di me. Ora vai! Eccola, la mia fricca. Avevo dimenticato quanto ti stanno bene le ali. Ah, marito mio. Hai sempre avuto sete di sapere. Ora sarò io a insegnare a te cosa significa perdere... ...tutto quanto! Inchinati alla tua regina! Ti ho sempre amato... ...lo sai. Tu non hai mai amato nessuno! Padre! Freyja! Ce l'hai fatta, Loki! No, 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 no! No, basta combattere, no. Non hai importanza ora. È il tuo momento, Loki. Groh ha cercato di nasconderti a me, ma questo è il tuo destino. Campione degli Jotnar. Solo lui può mettersi la maschera. Solo lui può scorgere la verità della creazione. Scoprire i segreti della vita e della morte. Niente più dubbi, niente confusione. Tu sei nato per questo. Mettiti la maschera, Loki. Falle... Falle la domanda. La scelta è tua, figlio. Mi fido di te. No, no, no! Perché hai fatto questo? A che cosa hai servito? Tu hai scelto di essere niente! Così sia. Attacca! Hai atteso a lungo questo momento, non è vero, Frigg? Anch'io! È troppo tardi! Via! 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 3 contro 1, eh? 4, oh mi robbi i coglioni Come mi hai chiamato? Chiedilo a Brock 4, oh mi robbi 5, oh mi robbi Hai rovinato tutto Tutto il mio lavoro Tutto quello per cui ho ucciso Volevo solo risposte Usa le frecce Fatto Ma facculolo, sì Li usavi anche con nostro figlio? Se avessi fatto la tua parte Tutto questo non sarebbe successo A che è servito? Rispondi Loki A che è servito? Vida! Le frecce! Vida! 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 Usa le frecce! Sfatto! Vida! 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 Era la nostra occasione, Loki Avrei potuto avere le risposte Avrei potuto conoscere la verità E tu mi hai privato di questo Avrei migliorato le cose Noi avremmo potuto rendere migliori i nove regni Non ti è mai importato dei regni Né di me Ma solo di te Tu hai distrutto tutto La mia casa La mia famiglia Il mio regno Sei stato tu a farlo Con le tue scelte Tu hai ucciso tuo figlio Io non volevo Non avevo scelta Si ha sempre una scelta Devi fermarti Puoi scegliere di essere migliore No, non posso Io devo sapere cosa riserva il futuro Io non mi fermerò mai Perchè hai detto questo? Sofna Upfra Desso Sofna Edan Sofna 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 Che ne facciamo di lui? Ho giurato Che non ti avrei privato Della scelta tra la vita e la morte Ho atteso così a lungo Questo momento Ma ora che è arrivato Non ne ho bisogno per stare bene Aver fermato la sua pazzia È solo questo che importa Ecco che ne facciamo È Ragnalok È qui È ora di andare Dove esattamente? Volete uscire? Come? Roba da giganti Ok Seguitemi Presto Igvi Nat Va con loro Freya È ora Eccolo Svegliati Diadreus Svegliati Lieta che tu sia tra noi Ciao Dov'è mio padre? Da qualche parte qui nell'Old Sarà felice di vederti Grazie Ayr Mamma basta Sto bene Sitte Trude Loki Sono felice che siate vive Non immagini quanto E Mi dispiace Thor Lui Ci ha provato Lo sapete? Scusate se non ho fatto di più Nulla cambierà ciò che provate Ma spero Possiate trovare pace nel sapere che Odino è morto È proprio così È stato un onore lottare al fianco di un gigante Sappilo Rimarrete qui a Midgard Per un po' Ma poi io dovrò trovare una cosa E io collaborerò con il Disvini per portare gli altri Asgardiani a Vanhaim Per la ricostruzione Spero che per loro sarà un nuovo inizio E per voi Oh Trude Spero tu possa trovare ciò che stai cercando Buona fortuna Ciao Loki Sì forte Entrambe le tue armi si sono danneggiate Non troppo credo Giusto qualche graffio qui Beh Poi possiamo farle Ah Pugin ce l'ha fatta Buon per lui Oh e se tu riuscissi a portare questa legna alla tenda di grana Loki Ehi Nonostante la botta in testa ti ricordi ancora di me Avevi preso una botta in testa? Era tutto confuso Forse non eri nemmeno tu Insomma ecco sono Sono davvero felice di vederti Anch'io sono felice di vederti Ti stai tenendo occupato? Ah Sono felice di aiutare la gente Di questo passo ci saranno stuaglie per tutti E i lupi della tua amica ci stanno aiutando con la caccia Ci sarà cibo per tutti quanti Ma va Ti giuro Ehi Grazie davvero di tutto Non ce l'avremmo fatta senza te e i tuoi amici Già Certamente Vorrei Che avessimo salvato più persone Loki Sei stato bravo Grazie Schiolder Stammi bene ok? Ehi Mi conosci Qualcuno ha visto delle coperte in più? La neve si sta sciogliendo ma farà comunque un freddo cane in questo posto Eccolo qua Eccolo qua Brindiamo anche al ragazzo Scholl Salute Scholl Non saremmo qui se non fosse per voi E per il sacrificio di Freyr È vero Ci stavamo scambiando le nostre storie su Freyr Bene bene Dove ero rimasto? Ah Quando ci siamo conosciuti mi aspettavo un guerriero Uno stratega Un leader nato La leggenda precedeva l'uomo Ma quell'uomo era molto diverso Mi ha conquistato poi Era davvero troppo gentile Penso che la bellezza l'abbia aiutato Questo è vero E il suo fascino Va bene basta o scoppierò in lacrime un'altra volta Scusate Devo trovare mio padre Attento eh Vi ricordate quando la vecchia Skidblot Mi riprese fuoco? Sono felice che sei sveglio Freya È stata una sua scelta Dovevo rispettarla Ci ha salvati Non lo dimenticherò mai La famiglia che pensavo di avere Mi è stata tolta pezzo per pezzo Ma ora ho la famiglia Che mi sono scelta Tua madre aveva ragione Sai? Sei proprio nato per quell'arco Sei un guerriero formidabile Ma soprattutto hai un buon cuore Nulla di ciò che hai sopportato l'ha cambiato Sono fiera dell'uomo che sei diventato Atreus Grazie Di tutto Devo trovare mio padre Certo Atreus Ci hai fatto proprio spaventare È bello rivederti Mimir Ascolta Voglio ringraziarti E che ti aspettavi dall'uomo più sapiente del mondo? Non è solo perché sei sapiente Mi hai ascoltato Sei stato un mentore E... Beh... Praticamente... Un secondo padre Ragazzo... No Voglio che mi ascolti Io ti apprezzo tantissimo Anch'io ti voglio bene, fratellino A presto, Mimir È bello rivederti Atreus Anche per me, Illy Svini So che sei diretto a Banai Ed è carino qui, eh? Nessun rumore forte Stiamo bene Sei stato davvero bravo oggi Sono orgogliosa di te Magari dopo troviamo un regalino Ok Vado Chi è, eh? Sì, lo conosciamo Uno di questi giorni ti sorprenderà Beh L'hai già fatto Eri in buone mani Ti ringrazio Di averci salvato Sai, ho deciso Che era molto meglio Se scrivevo io il finale Non ne hai parlato a tuo padre, vero? Parlato di cosa? Lo sai Le visioni dei giganti Io ho già visto tutto Ti capisco Ogni parte di me Mi dice che è quello che dovrei fare Io Io però Non so come dirglielo Vieni con me Ti voglio far vedere una cosa Tutti e due Io Non voglio intromettermi È anche per te Atreus Sono felice che stai bene Vale anche per me Vieni con me Madre Il mio altare è a Jotenaim È stata lei a distruggerlo Voleva nasconderci il nostro fado Abbiamo forgiato la nostra strada grazie a lei Si è messa contro la sua gente La nostra gente Per proteggervi Non tutte si aprono Mi dispiace Padre io Io ti devo parlare di una cosa Ci sono altri giganti da qualche parte E io li devo trovare Credo di sapere dove cercarli ma Loro sono responsabilità mia E devo farlo da solo Non voglio farlo da solo ma Devo farlo È difficile da spiegare La cosa ti spaventa? Sì Dunque è per questo Che devi farlo Come mi hai insegnato Sì Siamo sopravvissuti oggi Grazie a ciò che hai scelto Di chi fidarsi Chi considerare amico Figlio Sei pronto Non dimenticare La promessa Laoki partirà Atreus Atreus Resterà Prenditi cura di tutti Ci siamo Ci siamo Sì Molto nervoso Ma sono Brutto Sì Ma tu a me Già Ti ringrazio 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.